buongiorno, benvenuti a TG Sicilia. Vediamo insieme le principali notizie. Oggi è il giorno del ricordo e della legalità. A 33 anni dalla strage mafiosa che uccise Giovanni Falcone, Francesca Morvillo e gli agenti della scorta, Palermo si mobilita. Un dolore che si rinnova, ma anche un impegno che si rafforza. Verità e giustizia è quella che chiedono ministri e istituzioni a gran voce. A Palazzo Young a Palermo si è tenuto l'evento istituzionale principale della giornata con la partecipazione dei ministri Nordio, Piantedosi e Giuli. Presenti anche Don Ciotti, fondatore di Libera, e Pietro Grasso. Anche Catania commemora la strage di Capaci con una serie di iniziative. Donati alle scuole di Librino gli alberi della legalità. La strage di Altavilla. Antonella Salamone poteva salvarsi? Prima di essere brutalmente uccisa, la donna chiamò il 112 dal cellulare del marito di nascosto in bagno, ma la chiamata fu troppo breve e venne classificata come uno scherzo dai centralinisti, dettagli raccapriccianti che emergono dal processo. Business dietro le sbarre, tensione altissima a Siracusa, una perquisizione straordinaria al carcere porta alla luce 15 cellulari e droga. A Palermo 12 provvedimenti, telefoni e stupefacenti entravano al Pagliarelli grazie alla complicità di agenti corrotti. A Catania si va verso l'estate, la spiaggia libera numero 1 non trasloca, ma non ci sarà nessun solarium a Piazza Europa. La Trapani Shark vola in semifinale scudetto, battuta anche Reggio Emilia in gara 3 con una rimonta da applausi, decisivo Galloway con 19 punti e una tripla da campione. Oggi i Granata aspettano Brescia. Calcio, il Catania programma il futuro, occhi puntati al mercato e sui rientri di Cicerelli e Cianci. A Messina invece si teme il fallimento dopo la retrocessione. A Trapani la penalizzazione pesa sulla prossima stagione. Bentrovati, in apertura andiamo a Palermo che diventa cuore pulsante della memoria e della speranza. 33 anni dopo la strage di Capaci si rende omaggio alle vittime con tante iniziative, l'arrivo della barca della legalità, l'inaugurazione del Museo del Presente, il corteo cittadino e poi il silenzio che alle 17:58 segnerà ancora una volta il tempo del ricordo, ma vediamo insieme il primo dei nostri servizi con Marco Gullà. Un boato che ha squarciato il silenzio, un boato che ha cambiato la storia del nostro paese. 33 anni fa la strage di Capaci, simbolo della tragica e orribile violenza mafiosa. Numerose, anche in questo 23 maggio, le iniziative per commemorare le vittime. Giovanni Falcone, la moglie e magistrato Francesca Morvillo, gli uomini della scorta Antonino Montinaro, Vito Schifani e Rocco Di Cillo. Proprio qualche giorno fa la procura di Caltanissetta ha archiviato l'indagine sulla cosiddetta pista nera. Non ci fu il coinvolgimento di soggetti collegati ad ambienti della destra eversiva nell'attentato di Capaci. La giornata della legalità si è aperta stamattina al molo trapezoidale con l'arrivo della barca Mare Nostrum Diche, confiscata agli scafisti, protagonisti 200 bambini saliti a bordo dell'imbarcazione. Apre al pubblico il Museo del Presente Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, promosso dalla Fondazione Falcone. Al battesimo i ministri alla giustizia Carlo Nordio, all'interno Matteo Piantedosi e alla cultura Alessandro Giuli. Ci voleva questo museo, ha detto Maria Falcone, temevo che tutto questo patrimonio si disperdesse. E nel Museo del Presente, oltre all'agenda di Giovanni Falcone che vediamo in queste immagini, anche la poltrona del giudice. Si era una volta rotto il menisco e allora doveva stare con la gamba rilassata a posto e aveva esami all'università. Allora papà gli organizzò una tavoletta che appoggiava da qua là e lui sopra la tavoletta studiava per il suo esame e questa era la sua. Alla caserma Pietro Lungaro della Polizia di Stato, deposizione di una corona d'alloro ai piedi della lapide dell'ufficio scorte. Alle ore 15 partirà da Piazza Verdi, invece davanti al Teatro Massimo, un corteo cittadino, espressione dell'antimafia sociale, che si concluderà in via Giacomo Leopardi. Tutti poi in via Notar Bartolo, davanti all'Albero Falcone, dove alle 17:58, all'ora della strage, suonerà il silenzio.
È una mafia che spara meno, ma non per questo meno insidiosa. Sono le parole del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi nel 33esimo anniversario della strage di Capaci. Per Pietro Grasso bisogna ancora cercare la verità. Vediamo. Tutta la vita deve tendere alla verità e alla giustizia, questo è stato il motto principale che mi ha ispirato per tutta la vita, quindi non può mancare. Verità e giustizia è quella che anche in questo 23 maggio ministri e istituzioni chiedono a gran voce. Nell'evento principale di Palazzo Jung i ministri Nordio, Piantedosi e Giuli affrontano il problema mafia a distanza di 33 anni dal terribile attentato di Capaci. Per il ministro degli Interni Matteo Piantedosi la mafia tende a sparare meno e a spargere meno sangue, ma non per questo è meno insidiosa, perché contamina le istituzioni pubbliche e le principali stazioni appaltanti. Per il ministro della Giustizia Carlo Nordio la magistratura ha fornito un contributo di sangue enorme. Tra il 77 e l'82 sono stati uccisi tanti magistrati, ha detto il ministro. Un magistrato sa il rischio che corre, soprattutto quando si occupa di certe indagini delicate e anche quando non è in prima linea e anche quando non è famoso, e vorrei fare l'esempio del beato Rosario Livatino. Alla cerimonia per l'anniversario della strage di Capaci presente anche Don Ciotti di Libera. Siamo passati dal crimine organizzato mafioso al crimine normalizzato, della testa di tanta gente. Allora ci vuole continuità, maggiore condivisione, ma anche una corresponsabilità. Noi come società civile vogliamo collaborare con le istituzioni se fanno le cose giuste, ma abbiamo il dovere di essere una spina al fianco se non fanno le cose che devono fare. Non c'è altro modo di onorare la memoria di Falcone e Borsellino se non cercando la verità sul più grave depistaggio della storia giudiziaria del Paese e su un errore giudiziario senza precedenti che è una ferita ancora aperta, ha invece detto Fiammetta Borsellino, figlia del giudice ucciso nel 92. E nel giorno del ricordo della strage di Capaci gli studenti siciliani visitano la Mare Nostrum Diche, l'imbarcazione usata dagli scafisti per trasportare illegalmente i migranti nel Mediterraneo, che è diventata nave della legalità attraccata al porto di Palermo. Orazio Longo. All'inizio era Oceanis 473, imbarcazione con 104 persone a bordo, donne, bambini, anziani, ospitati in un ammasso di sporcizia e con la paura dipinta negli occhi, profughi trasportati da scafisti senza scrupoli dalla Turchia in navigazione per 5 giorni, rintracciati a 30 miglia a sud di Pozzallo. Oggi è Mare Nostrum Diche, nave della legalità attraccata al porto di Palermo per ospitare nel giorno della memoria della strage di Capaci gli studenti siciliani, ricordando Giovanni Falcone, con lui Francesca Morvillo e gli agenti della scorta Vito Schifani, Rocco Di Cilli e Antonio Montinaro, tutti vittime di mafia. Un progetto che vuole narrare la legalità a partire dall'esperienza di Giovanni Falcone proprio qui a Palermo, e l'Archeoclub attraverso questi viaggi con la barca della legalità, che toccando diversi posti vuole in qualche modo riprendere da una parte il viaggio di Ulisse, ma dall'altra parte anche questo desiderio di portare nei porti questo dono prezioso. A patrocinare la spedizione della Mare Nostrum Diche, l'Assemblea regionale siciliana, alle 17:58 un minuto di silenzio. È stato quel momento scioccante che ha scosso appunto questa città e noi come Archeoclub nazionale abbiamo deciso di essere qui ogni anno in questa data, proprio a portare non solo testimonianza ma anche esperienza. Dopo Palermo la Mare Nostrum Diche sarà il 27 maggio a Messina per poi ripartire il 31 maggio per Vibo Valencia e Salerno. Capaci di crescere, anche Catania commemora la giornata con una serie di iniziative a Villa Fazio, donati alle scuole gli alberi della legalità, come ci racconta Tonino De Mana. A differenza degli ultimi anni, Catania si ritrova a commemorare la strage di Capaci con una leggera pioggia e con una giornata non certo primaverile. Ombrelli aperti a Villa Fazio e tanta voglia di stare insieme nel segno della legalità. Giovanni Falcone avrebbe certamente gradito, ed è per lui, per la moglie Francesca Morvillo e per gli agenti della scorta, che questi ragazzi hanno sfidato le intemperie pur di esserci. Inno nazionale in apertura, poi la consegna degli alberi della legalità alle scuole partecipanti, gesto simbolico perché agli alberi stessi ci si potrà aggrappare nei momenti di difficoltà. 33 anni fa i ragazzi che vedete in questa tribuna non c'erano, eppure conoscono frasi e pensieri di Giovanni Falcone. La memoria va coltivata in un paese che a volte è troppo smemorato, rimuove con troppa facilità quello che è accaduto in questo paese.
una manifestazione di questo tipo, anche col gesto simbolico della consegna di un albero di olivo alle varie scuole, è un gesto di rimembranza e richiama tutti questi ragazzi alla necessità di curare questo paese, di curare la democrazia di questo paese, di contrastare le mafie, non solo il 23 maggio. Villa Fazio è più di un seme, come ribadisce Chiara Angelica, presidente dell'associazione C'era Domani di Brino. Villa Fazio è famiglia, tutti i pomeriggi i bambini vengono qua a fare diverse attività, il nostro impegno per fare legalità è tutti i giorni, non solo il 23 maggio. Riciclo creativo, nozioni di primo soccorso, laboratori artistici, sport, ambiente e cultura, per non dimenticare le vittime di mafia. La strage di Altavilla adesso, un disperato SOS telefonico al 112 dalla villetta che viene però scambiato per uno scherzo e i video in chat dell'orrore subito dalle vittime sono state al centro dell'ultima udienza del processo contro Giovanni Barreca, padre e marito delle vittime appunto, e la coppia di amici diabolici Massimo Carandente e Sabina Fina. Roberta Lunghi. Una disperata telefonata al 112 nel cuore della notte. La voce che grida aiuto, carabinieri, aiuto, è quella di Antonella Salamone, vittima insieme ai due figli, Kevin ed Emanuel, della strage di Altavilla Milicia. È la notte del 7 febbraio 2024, sono le 4, quando la donna riesce a sottrarre il cellulare al marito proprio durante le torture subite in casa, prima che questo le fosse sottratto da uno degli aguzzini. Una chiamata di pochi secondi, poi l'operatore in centrale quella notte richiama il numero senza ottenere risposta e per questo classifica tutto come uno scherzo. Il drammatico particolare emerge dalle dichiarazioni di un brigadiere incaricato di analizzare i tabulati telefonici nell'ultima udienza del processo davanti alla Corte di Assise di Palermo, che vede imputati Giovanni Barreca, padre e marito delle vittime, e la coppia di amici Massimo Carandente e Sabrina Fina. Un'udienza lunga e drammatica. Sono infatti stati visionati in aula i video condivisi in un gruppo WhatsApp che includeva gli accusati al processo e che documentano quanto accaduto nella villetta di Altavilla nei giorni dell'orrore. Ci sono gli interrogatori ad Antonella Salamone, ad Emanuel, a Kevin circa la presenza del demonio in quella casa. Chi ti ha mandato? Chiedono i tre aguzzini al piccolo di soli 5 anni. Il bambino, terrorizzato e molto sofferente per le torture inflitte, risponde: il diavolo. Dietro le sbarre, intanto, i tre imputati hanno ascoltato senza tradire emozioni. Siracusa, ancora droga e cellulari dietro le sbarre, 15 i telefoni trovati al carcere di Cavadonna durante una perquisizione straordinaria. L'OSAP denuncia detenuti in aumento, agenti sempre meno e allarme sicurezza. Francesco Loi. Dal Pagliarelli, Palermo, a Cavadonna, Siracusa, cellulari e droga entrano sempre più spesso nelle carceri. Sono diventati un business per i corrieri e per chi, indossando una divisa, a volte fa finta di non vedere. Qui, nel carcere di Siracusa, sono 15 i cellulari trovati durante l'ultima perquisizione straordinaria. È stato aggredito con un pugno un ispettore. Hanno spinto anche il vicecommissario, cosa molto grave tra parentesi. Questo è indice di questa aggressività da parte dei detenuti che non accettano quello che sono le norme. Celle aperte, detenuti fuori e agenti che controllano ogni angolo. Così sono spuntati i cellulari, ma anche la droga. I cellulari, droga e anche un bilancino. Quindi questo è indice cioè lì è diventato uno smercio all'interno degli istituti. Qui, ma la situazione è uguale anche in altre carceri, i detenuti sono sempre di più e gli agenti invece sono sempre meno. Una crescita inversamente proporzionale che dovrebbe essere fermata. Come invertire questo trend? Allora, servono più assunzioni affinché si riequilibri quel sistema di organico che è previsto dalla normativa. E allora in questo modo ci sarà più sicurezza negli istituti. Un business milionario, quello dei cellulari e della droga dietro le sbarre, lo abbiamo sentito, e che proliferava anche all'interno del carcere Pagliarelli di Palermo. 12 persone coinvolte, 7 già in carcere. Droga e cellulari entravano al Pagliarelli grazie alla complicità di agenti corrotti, coinvolti parenti, detenuti in permesso e un sistema di violenze e connivenze che alimentava un mercato interno con prezzi decuplicati. Sequestrati
Sequestrati oltre 1 chilo di droga, decine di telefoni e 10.000 euro in contanti. Tra gli arrestati anche il figlio di uno degli indagati. Un duro colpo alla criminalità tra le mura del carcere. Un albanese di 24 anni è stato fermato con l'accusa di tentato omicidio commesso il 16 maggio scorso nel centro storico di Ragusa. Avrebbe colpito più volte alla testa con una mazza di plastica un uomo che aveva fatto delle avances alla sua fidanzata. La vittima ha riportato delle fratture craniche. Sempre a Ragusa invece è stato scoperto un market della droga, sequestrato un 25enne di sostanze stupefacenti, è stato arrestato per la detenzione di sostanze stupefacenti e resistenza a pubblico ufficiale, un 25enne di origini extracomunitarie. All'interno della abitazione tantissima droga, marijuana, crack, anche 2.375 euro in banconote di diverso taglio, poi tutto il materiale per confezionare e vendere la droga. Dopo la morte del sub impegnato nel recupero del Beisan, la procura di Termini Imerese indaga per omicidio colposo. Il legale rappresentante della ditta incaricata dell'intervento sul veliero naufragato un anno fa a Porticello. L'iscrizione è un atto dovuto ed è stata fatta prima dell'autopsia. Il Beisan dovrebbe essere portato in superficie la prossima settimana. Al posto dei sommozzatori adesso vengono utilizzati dei robot sottomarini. 2 minori sono stati trasferiti in comunità su ordine del GIP del Tribunale per i minorenni di Messina. Sono accusati di estorsione ai danni di un anziano, danneggiamenti e oltraggio pubblico ufficiale. I ragazzi, già destinatari di un Daspio Willy, avevano minacciato la vittima per ottenere birra e sigarette. Ubriachi hanno poi vandalizzato il centro aggredito dagli agenti. L'ordinanza arriva dopo mesi di violazioni e comportamenti violenti. Rifiuti speciali andati in fiamme in un'azienda per lo smaltimento a Carini, in provincia di Palermo. I tecnici dell'ARPA valutano la qualità dell'aria per escludere il rischio di diossina. Desiree Ferlito. Sono ancora in corso le operazioni dei vigili del fuoco per spegnere l'incendio divampato la scorsa notte nell'azienda di rifiuti speciali Pangea a Carini, in provincia di Palermo, e andranno avanti ancora per molte ore. 1200 metri quadri andati in fiamme, più di 10 mezzi dei vigili del fuoco impegnati, oltre 30 uomini coinvolti nelle operazioni di spegnimento andate avanti senza sosta dalla notte scorsa. Il capannone è andato completamente distrutto. Le fiamme sono divampate attorno all'1, ancora da accertare le cause. I tecnici dell'ARPA hanno già effettuato una campionatura per valutare la qualità dell'aria, per escludere il rischio di diossina per i non lontani centri abitati della zona. Niente solarium a Piazza Europa, ma la spiaggia libera numero 1 non trasloca. Si era parlato di un ridimensionamento, ma il comune di Catania sembra aver trovato la soluzione. Tonino De Mano. Il solarium di Piazza Europa non ci sarà e si sapeva, ma le spiagge libere della Playa ci saranno tutte e 3 e soprattutto la spiaggia libera numero 1 non trasloca, anzi avrà un ulteriore spazio aggiuntivo. Riunioni fiume e trattative sembra abbiano portato ad una decisione definitiva che sgombra il campo dalle polemiche e può dar via finalmente alle operazioni di bonifica dell'arenile. Come da tradizione si comincerà dalla spiaggia libera numero 3. Si inizierà dalla spiaggia libera numero 3, cercheremo anche di consegnare insieme alla spiaggia libera numero 3 anche sicuramente già quasi pronto il solarium di San Giovanni Licuti, quello che è adibito anche ai diversamente abili, e subito dopo anche quello del nautico. Come detto, la spiaggia libera numero 1 non subirà spostamenti o ridimensionamenti, anzi. Stiamo cercando per trovare una soluzione per mantenere le spiagge quelle che vi sono aperte e perché no forse dare una possibilità in più, cercando di aprire anche un varco per gli anni futuri per qualche spiaggia nuova. La spiaggia libera numero 1 quindi non lascia ma raddoppia? Possibilmente stiamo proprio in queste ore stiamo lavorando per raddoppiare le spiagge. Capitolo solarium, cantieri aperti ad Ognina e a San Giovanni Licuti. Ad Aragona si fermano gli operatori ecologici da 5 mesi senza stipendio, hanno proclamato lo sciopero e protestano davanti al municipio. Davide Sarto. Da quanti mesi non prendete lo stipendio? Noi 5 mesi, gennaio, febbraio, marzo, aprile e maggio, che finisce pure perché non pagano. E questo qua non si può sopportare più. È la denuncia amara di uno degli operatori ecologici in servizio ad Aragona, nell'Agrigentino, che insieme ai suoi colleghi ha deciso di incrociare le braccia e far sentire la propria voce davanti al municipio. Ce ne possiamo andare a rubare.
non possiamo cambiare più. Poi è bello parlare chiaro da siciliano magari, va. È una cosa vergognosa. Quello che stiamo passando qua è una cosa proprio indescrivibile. Hanno sospeso la raccolta dei rifiuti e scelto di manifestare per chiedere ciò che spetta loro, 5 mensilità arretrate. La vertenza resta irrisolta. A incrociare le braccia sono gli operatori ecologici della SEA, l'azienda che gestisce il servizio ad Aragona. Questa situazione va avanti così e adesso diciamo basta, non si può continuare più, perché avete rovinato pure le famiglie, basta. La mano nella coscienza vi dovete passare. Non è una giustificazione dire che non ci sono i soldi, perché le altre cose si fanno, non è una giustificazione. Poi tra l'altro noi abbiamo la cosa, chi ci paga? Chi ci paga? Il comune, ci paga la ditta? Non sappiamo proprio a chi rivolgerci. Intanto cumuli di rifiuti cominciano ad accumularsi per le strade, mentre la tensione tra lavoratori e istituzioni cresce di giorno in giorno. Gli operatori dicono basta e chiedono rispetto e risposte concrete. Prima di fermarci per una breve pausa, torniamo al business della droga e dei cellulari in carcere, perché c'è un'ultima ora. Anche Nico Pandetta, il cantante catanese, nipote dello storico boss mafioso Turi Cappello, è tra gli indagati nell'inchiesta della DDA di Palermo su traffico di cellulari e droga nel carcere Pagliarelli. Dalle indagini è emerso che Pandetta, detenuto in Calabria, voleva telefoni ed era disposto a pagare anche 1.000 euro. Ci fermiamo per una breve pausa, tra poco lo sport, il basket e il calcio. Ritorniamo in studio con lo sport, il basket. Trapani sbanca Reggio Emilia per 90-83 e ottiene il pass per la semifinale scudetto. Traguardo storico per i Granata, come ci racconta Camarasana. Nel confronto con Reggio Emilia la Trapani Shark si aggiudica anche gara 3 ed è in semifinale nei playoff scudetto. Avvio stentato della squadra granata come nelle due vittoriose partite precedenti. Nella seconda frazione va sotto anche di 9 punti, rimane 5 minuti a guardare gli altri fare canestro, ma dopo il riposo lungo dà maggiore intensità alle sue giocate, ritmo che non viene retto da Reggio Emilia, che crolla la distanza. A fissare il punteggio finale sul 90-83 per i siciliani, una tripla di Longston Galloway, migliore in campo con 19 punti e autore di alcuni canestri spettacolari. In semifinale Trapani ha più probabilità di incontrare Brescia, ieri sera vittoriosa su Trieste, portandosi sul 2-1 nella serie delle 5 partite. E quello di oggi potrebbe essere stato l'ultimo allenamento stagionale per il Catania. L'attenzione adesso si sposta al mercato, situazioni societarie da definire per Trapani e Messina. Francesco Triolo. I play-off da spettatore, in alcuni casi anche interessato. Il Catania programma già la prossima stagione. Da quando è tornato Grella in città sono diverse le riunioni che si stanno susseguendo nel quartier generale rossa-azzurro. Sono diversi infatti i temi da affrontare, come il futuro di Torre del Grifo, ma quello tecnico è uno dei più preminenti in questo momento. La dirigenza etnea guarda per esempio al cammino della Ternana nei play-off. Il futuro, i due ex Cicerelli e Cianci, dipende anche da quello. Cicerelli, 19 gol e 9 assist quest'anno, ha una clausola per il riscatto automatico degli umbri in caso di promozione, mentre per Cianci a Ternana ha un'opzione da esercitare entro il 14 giugno, a prescindere da come finiranno i play-off, altrimenti tornerebbero al Catania. Chi non tornerà invece è Adamonis, ceduto lo scorso gennaio al Sud Tirolo in Serie B con la formula del prestito con obbligo di riscatto condizionato alla salvezza. Obiettivo raggiunto. Per il resto sono iniziate le valutazioni del gruppo che ha concluso il campionato e che oggi potrebbe aver svolto l'ultimo allenamento della stagione. Anche a Trapani è tempo di programmazione, ma si deve fare i conti anche col deferimento per la vicenda dei crediti d'imposta. La società Granata dovrebbe essere penalizzata di 4 punti da scontare in questa stagione senza conseguenze e altri 4 nella prossima. A Messina, dopo la retrocessione, l'attesa è per conoscere il futuro del club e capire se ripartirà dalla Serie D o, considerata l'istanza di fallimento presentata dalla Procura, fallirà per la terza volta in 17 anni. Si cerca una via d'uscita che possa almeno salvare il titolo, ma i debiti da coprire superano il €1.000.000 e per l'iscrizione in quarta serie occorre pagare anche stipendi e contributi dell'ultimo campionato di Serie C.
Bene, questo era l'ultimo servizio, non ci sono aggiornamenti, io vi lascio alla programmazione di Antenna Sicilia. Prossimo appuntamento con l'informazione alle ore 20, da parte mia è tutto, grazie per essere stati con noi, arrivederci.